L'orologio La montre Orologio Montre L'orologio La montre La bicicletta Le velo Bicicletta Velo La bicicletta Le velo La porta La porte Porta Porte La porta La porte Il barattolo di vernice Le pot de peinture Barattolo di vernice Po de peinture Il barattolo di vernice Le pot de peinture La cornice del ritratto Le cadre de portrait Cornice del ritratto Cadre de portrait Porte La cornice del ritratto Le cadre de portrait Il cestino La pubelle Cestino Pubelle Il cestino La pobelle La pobelle Il dado Il dado Il dado Il dado Il vaso Il vaso Il vaso Il vaso Il pulsante Le bouton Le bouton Pulsante Pulsante Bouton Il pulsante Le bouton La spazzatura La spazzatura Le desce Spazzatura Desce La spazzatura Le desce La lettera La lettera Lettera Lettre La lettera La lettera La casseruola La casserole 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 Casserole, la casseruola, la casserole, l'ago, l'aiguille, ago, l'aiguille, l'ago, l'aiguille, il gioco di carte, le carte a gioie, il bicchiere, le ver, bicchiere, ver, il bicchiere, le ver, il sandalo, la sandale, sandalo, sandal, il sandalo, la sandale, la pentola, la marmite, pentola, marmite, la pentola, la marmite, la tazza, la tazza, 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 la tazza, la tazza, la padella, la poale, padella, poile, la padella, la poale, il piatto, il piatto, il piatto, il piatto, la padella, Grazie a tutti. Grazie a tutti.